vero e proprio bagno di folla. Carlo Verdone, acclamatissimo ospite d'onore dell'Isola Tiberina, domenica sera ha ricevuto il premio Miglior Amico dell'Isola del Cinema, consegnatogli dall'amministratore delegato e direttore generale di Groupama Dominique Usel. È la sua prima volta all'Isola del Cinema nell'ambito di un'iniziativa che a Roma c'è da 10 anni e ogni anno è visitata addirittura da 25.000 persone. Anzitutto le chiedo la sua emozione a essere qui. Mi sembra una molto bella manifestazione, ho visto tantissime persone oggi, fa molto caldo ma ci sono le persone per vedere il film che è un'arte e un'arte lo dobbiamo vedere, sponsorizzare per tutti perché è molto importante avere questa opportunità in ogni momento di vedere cinema. Lei diceva tantissime persone attratte da una figura molto romana, quella di Carlo Verdone. Cosa vi accomuna con Carlo Verdone? Perché questa scelta e perché conferite il premio proprio a lui? Io credo che Carlo Verdone è un personaggio emblematico del cinema italiano. Ho visto qualche film nel passato di lei, ha fatto tantissime commedie. Io credo che è una forma per noi di vedere la vita in positivo. Il nostro lavoro è l'assicurazione. L'obiettivo è fare tutto per aiutare le persone che hanno sinistri di avere la meno sofferenza possibile e con questo esempio questa metafora del cinema, della commedia. Io credo che apportiamo una forma di vedere la vita in positivo per i nostri assicurati. Sì, al di là di questo, com'è nata l'idea del cinema? Com'è nato questo connubio assicurazione e cinema italiano? Come ho detto prima, per noi il cinema è cultura e Groupama sempre ha aiutato alla cultura del cinema, soprattutto sponsorizzando il restauro dei vecchi film francesi degli anni 30 a 60 e che oggi sono perfettamente come erano il giorno che sono fatto. È una fantastica opportunità per le generazioni future di vedere film vecchi francesi e spero nel futuro anche film italiani che potremo sponsorizzare o fare il restauro nel futuro. E tra l'altro è anche un'ottima occasione di sostegno per il cinema italiano che non naviga in buone acque. Nella storia recente gli investimenti un po' mancano in Italia, quindi complimenti a voi. Grazie, no, io credo che c'è un patrimonio delle più grandi nel cinema italiano e dobbiamo fare tutto per mantenere questo patrimonio e soprattutto aiutare i nostri giovani a investire nel cinema per fare gli attori, i registi, tutti perché io sono sicuro che possiamo fare un bel Cinecittà nel futuro. In tanti sono accorsi per acclamare l'attore e regista che da poco ha celebrato i 40 anni di carriera con il nuovo film Benedetta Follia. Verdone e Roma, a distanza di anni, restano sempre un binomio perfetto. Certamente non è più quella Roma degli anni 70, degli anni 80, è molto cambiata, però un autore deve sempre guardare, osservare e cercare di capire il cambiamento che c'è, no? Ci sono problematiche nuove, ci sono emergenze nuove, ci sono fragilità nuove, ci sono modi di gestualità nuove addirittura, soprattutto nel mondo dei giovani che io non posso più rappresentare, però li posso mettere nei miei film come contorno importante. No, è molto cambiata, però un autore insomma, deve essere sempre, deve avere sempre lo stupore nel vedere un dettaglio e poi ingrandirlo a modo suo per il pubblico. Ecco. Credo che c'è anima, credo che c'è verità, credo che ci sia riconoscibilità, è tutto qua secondo me, l'aver azzeccato dei DNA che poi ho rappresentato al pubblico, ingranditi con una lente di ingrandimento mia, però secondo me il pubblico ci si è ritrovato, in qualche modo ci ha ritrovato qualcun altro. Fino a quando il pubblico ci segue andiamo avanti, poi quando il pubblico comincia a scarseggiare vuol dire che è arrivato il momento di farsi da parte, là bisogna farlo.
L'Isola del Cinema, rassegna giunta alla 24esima edizione, quest'anno festeggia i 10 anni di collaborazione con Groupama Assicurazioni, main sponsor del festival. Significa molto, significa dare un aiuto a delle manifestazioni culturali che servono per riaggregare un po' le persone che oggi sono completamente sole, non c'è più quella condivisione che c'era una volta, quindi più si fanno queste manifestazioni con un bel elenco di film, con degli ospiti anche, meglio è, quindi sono molto utili, ecco, molto. Parliamo del vostro legame con Roma, un legame che si consolida sempre di più, visto che anche quest'anno vi vediamo associati a una delle manifestazioni più importanti nel panorama estivo della capitale. No, il nostro legame con Roma è molto anziano perché il mio gruppo è arrivato a Genova nel 1806, dunque 20 anni dopo la nascita dell'Italia, e dopo certo periodo, nel 1906, ci siamo trasferiti a Roma e dunque fa più di 100 anni che siamo a Roma. Dunque il legame tra il gruppo e Roma è una cosa, direi, nelle fondazioni del gruppo. Questa manifestazione a Roma la vediamo da ben 10 anni e sono in media 25.000 gli spettatori che sono in questa area dell'isola tiberina. Quanto è importante sostenere il cinema italiano attraverso queste iniziative? Allora, posso dire che Groupama prima c'era una società che si chiamava il GAN, che era una società nazionalizzata che Groupama ha ripreso al momento della privatizzazione, e Groupama dunque ha continuato qualcosa che il GAN aveva creato nel 1986, che è la Fondazione GAN per il cinema, e la Fondazione GAN per il cinema continua, dà sempre un aiuto per ristorare i vecchi film, dà un aiuto ai come si chiama, dei festival per far vedere i film, e soprattutto dà un aiuto a dei giovani registi per lanciare i loro film. E dunque questo legame con il cinema è forte, è enorme. E allora, con l'Isola del Cinema, allora, oggi festeggeremo i 10 anni dell'Arena, del Groupama Arena, ma il legame è più anziano perché eravamo già sponsor prima, perché 24 anni che c'è queste manifestazioni e eravamo sponsor, allora, non eravamo il main sponsor, ma eravamo sponsor, e c'era sempre una serata GAN all'epoca, e dove andavamo a passare un film sponsorizzato dalla Fondazione GAN per il cinema. Prima della consegna del premio, Carlo Verdone ha partecipato ad un breve dibattito nel corso del quale, con l'attrice Elena Pastorelli e lo sceneggiatore Nicola Guaglianone, ha presentato al pubblico il suo ultimo lavoro, Benedetta Follia, successivamente proiettato nell'Arena Groupama. Quanto sono importanti iniziative come quella di questa sera per il cinema italiano e per il momento che sta vivendo il cinema italiano? Penso che sono importantissimi, intanto perché i grandi attori, quelli che hanno un grande talento e un grande carisma come Carlo Verdone, tengono vivo il cinema, perché ogni tanto, come dire, il box office non è che incoraggia la produzione di cinema italiano, invece bisogna crederci, perché in Italia ci sono dei talenti meravigliosi, giovani, consacrati. Poi c'è il mercato che deve fare, non so, il confronto con Netflix, con i tablet, con gli smartphone. Insomma, il cinema credo che sta attraversando un momento in cui si deve riassestare. E allora in questo momento così delicato, delle serate come questa, con dei talenti meravigliosi come Verdone, fanno bene, danno proprio gioia di vivere, come quando tu vai a vedere un film e quando esci hai voglia non solo di vedere altro cinema, ma di vivere
quelli che si chiama gioia di vivere. Ecco, anche un film malinconico ti può dare questo piacere di aver visto una cosa bella e quindi hai più voglia di fare. Quindi credo che sia una serata come questa importante per il pubblico che si innamora del cinema, ma è importante anche per chi fa cinema continuare proprio questa sfida a farlo sempre di più. A tal proposito le chiedo, poco fa l'abbiamo vista sul palco con Carlo Verdone, com'è nata l'idea di premiare proprio lui e la sua emozione di conferire questo premio proprio a Carlo Verdone? Allora, intanto lui è un grande artista, un grande regista, e poi quando io, un po' da baby dreamer, 24 anni fa ho avuto l'idea, era il 1995 e eravamo nell'anno del centenario del cinema, noi fratelli Lumière, e ho pensato, vuoi vedere che l'isola tiberina, l'isola dove è nata Roma, è perfetta perché diventi l'isola del cinema? A pensarlo ci ho messo un attimo, a realizzarlo invece le lascio pensare, immaginare tutto quello che comporta. In questo progetto dell'isola del cinema molta passione, molta determinazione, e servono anche alcuni amici importanti che ti guardano non come un pazzo che sogna, ma come qualcuno che può fare veramente un progetto bello. Carlo Verdone, oltre a essere, ripeto, un grandissimo artista, un grandissimo uomo di cultura, di cinema, ha avuto per noi proprio il merito di credere da subito in noi. Ha proprio preso questo progetto e lo ha addirittura portato alla ribalta dei giornali, ha scritto degli articoli invitando le istituzioni, invitando il pubblico a dare spazio, a seguire e a vedere realizzato questo progetto. Quindi dopo 24 anni, l'anno prossimo siamo a 25 anni, che è una vita, no? Un quarto di secolo, allora mi sembrava bello e quasi doveroso rendere merito a un grande attore, a un grande regista, a un grande uomo e a un grande amico, il più grande dell'isola del cinema. Grazie davvero e complimenti per l'iniziativa. Grazie.